Orlando passeggia, sempre Calvino che parla, Orlando passeggia in riva a un rivo, vede che i tronchi degli alberi sono pieni di scritte, incisioni, però dice io questa scrittura la conosco, pensa Orlando, e come fa? Chi si annoia prende distrettamente a dicifrare le parole, legge Angelica, ah ma certo, è la sua firma, Angelica era passata di lì, intorno alla firma di Angelica, cuori trafitti, nodi che si allacciano, colombe, Angelica è innamorata? E di chi mai? Orlando non ha dubbi, se si innamora non può innamorarsi che di me, pensa, ma su quei cuori, su quei nodi c'è un altro nome accoppiato a quello d'Angelica, un nome sconosciuto, Medoro, perché Angelica ha scritto quel nome? Perché ha scritto il nome di qualcuno che non si sa chi sia, di qualcuno che non esiste? Forse, penso Orlando, forse, nelle sue fantasticherie amorose, Angelica, mi ha soprannominato Medoro, e scrive Medoro dappertutto perché non osa scrivere Orlando. Ma vediamo un Pasindri. Entrò per riposarvi in mezzo, e vebbe travaglioso albergo e crudo, e più che dir si possa, empio soggiorno, quell'infelice e sfortunato giorno. Vogendosi ivi intorno, vide scritti molti arbuscelli in sull'ombrosa riva. Tosto che fermi vebbe gli occhi effitti, fu certo esser di man della sua diva. Questa era un di quei occhi già descritti, ove sovente, con Medoro, veniva, da casa del pastore in di vicina, la bella donna del Catai, regina. Angelica e Medoro, con cento nodi legati insieme, e in cento lochi, vede. Quante lettere sono, tanti sono chiodi, coi quali amori il cor gli punge, e fiede. Va col pensier cercando in mille modi, non creder quel che al suo dispetto crede. Che altra angelica sia, creder si sforza, che abbia scritto il suo nome in quella scorza. Poi dice, conosco io pur queste note, di tal io nottante vedute e lette, finger questo Medoro, e la si fuote? Forse che a me questo cognome mette? Con tale opinione dal verre mote, usando fraude a se medesmo, stette nella speranza il malcontento Orlando, che si seppe a se stesso ir procacciando. Ma sempre più raccende e più rinuova, quanto spegner più cerca il rio sospetto, come l'incauto a Ugel che si ritrova in ragna o in visco, aver dato di petto, quanto più dibatterà e più si prova a disbrigare, più vi si lega stretto. Orlando viene ove si incurva il monte, a guisa d'arco in sulla chiara fonte. Aveano in surentrata in luogo adorno, coi piedi, storti edere e viti erranti. Quivi soleano al più coccente giorno stare abbracciati i duo felici amanti. Ma aveano i nomi loro, dentro ed intorno, più che in altro dei luoghi circostanti, scritti qualcol carbone, qualcol gesso e qualcol punte di coltelli impresso. Calvino. Quindi, Orlando entra in questa grotta. Le pareti di roccia sono tutti istoriate di graffiti e frasi intracciate col carbone, coi gessetti colorati, incise col temperino. Tutti in alfabeto arabo, si capisce, Orlando, esperto in quella lingua, tante volte si era tratto ad impaccio nelle sue espedizioni oltre le linee nemiche. Quel che c'è scritto, dunque, per lui è chiaro. Eppure vorrebbe dubitare di quel che sta leggendo. C'è scritto, in una calligrafia diversa da quella d'Angelica, Oh, star qui con la principessa Angelica abbracciata mattina e sera, Oh, com'è bello! Firmato Medoro. Orlando riflette. Dunque, se Medoro sono io, e non sono stato io a scrivere questo, allora Angelica, fantasticando di star qui abbracciata con me, deve essersi messa a scrivere queste cose con una calligrafia maschile per rappresentarsi quel che io avrei provato? La spiegazione era ingegnosa, però non stava in piedi. Ormai l'ipotesi che Medoro fosse un suo rivale, Orlando non riusciva più a scartarla. Un rivale sfortunato, naturalmente, che pare dare sfogo alle sue fantasie e per calunniare la donna che l'aveva respinto, aggiungeva il proprio nome laddove Angelica aveva firmato i suoi messaggi d'amore per Orlando. Di nuovo andava troppo lontano. Qualsiasi spiegazione tentasse, a un certo punto il ragionamento d'Orlando si rifiutava di seguire la via più semplice e il pianto che già gli faceva groppo in gola si fermava lì. Orlando Cavalchi, il suo brigliador, il suo cavallo, è l'imbrunire. Vedi in fondo alla valle un fumo che si leva in cima a un tetto. I cani prendono ad abbaiare, risponde un mugghio di un armento, c'è una malga di pastori laggiù. Orlando si avvicina, chiede asilo per la notte. L'impetuosa doglia entro rimase che volea tutta uscire con troppa fretta. Così ve già andre star l'acqua nel vasel che largo il ventre e la bocca abbia stretta che nel voltar che si fa in sulla base l'umor che vorria uscire tanto sa fretta e nell'angusta via tanto si intrica che goccia a goccia fuori esce a fatica. Poi ritorna in sé alquanto e pensa come possa esser che non sia la cosa vera che voglia alcun così infamare il nome della sua donna e crede e brama e spera o gravar lui di insopportabile insomma tanto di gelosia che se ne pera ed abbia quel, sia chi si voglia stato, molto l'amante di lei, bene imitato Allora, i pastori si fanno in quattro per raccogliere degnamente il paladino chi gli svita l'armatura di dosso chi gli toglie gli speroni chi gli illustra la corazza chi governa il cavallo Orlando lascia fare come un sonnambulo poi si corica e resta d'occhi sbarrati oh, sarà un'allucinazione quelle scritte continuano a perseguitarlo intorno al letto, sui muri, perfino sul soffitto egli vede le scritte dovunque posi gli occhi alza la mano per scacciarle no, no, sono proprio là tutta la casa ne è coperta e il pastore, udendolo smaniare venne a sedersi al suo capezzale se vuoi, dice ti racconto una bella storia per farti addormentare che non ti potrai neanche immaginare ed è una storia vera, dice pensa che in questa povera casa si era venuta a rifugiare una principessa dell'Oriente Orlando, tutto orecchi e questa principessa aveva raccolto sul campo di battaglia un povero fante ferito un ragazzotto biondo un pasindri l'anguido smonta e lascia briglia d'oro a un discreto garzon che n'abbia cura altri il disarma altri gli sproni d'oro gli leva altri a forbir va all'armatura era questa la casa dove Medoro giacque ferito e vebbe alta avventura corcarsi Orlando e non cenar domanda di dolor sazio e non d'altra vivanda quanto più cerca di trovare quiete tanto ritrova più travaglio e pena che dell'odiato scritto ogni parete ogni uscio ogni finestra vede piena chiederne vuole poi tiene la bocca quieta che teme non si far troppo serena troppo chiara la cosa che di nebbia cerca uffuscar perché men nuocer debbia poco gli giova usare fraude a se stesso che senza domandare è chi ne parla il pastor che lo vede così oppresso di sua tristizia e che vorria levarla l'istoria nota a sé che diceva spesso di quei due amanti a chi voleva ascoltarla che a molti dilettevoli fu a udire gli incominciò senza rispetto a dire come esso a prieghi ad angelica bella portato a vea medoro alla sua villa che era ferito gravemente e che ella curò la piaga in pochi di guarilla ma che nel cor d'una maggior di quella lei ferì amore di poco scintilla l'accese tanto e si cocente poco che nardea tutta e non trovava loco e senza aver rispetto che la fosse figlio del maggior re e cabbia in levante di troppo amor costretta si condusse a farsi moglie di un povero fante Calvino diceva il pastore racconta Orlando esterrefatto tutta la storia degli amori d'angelica e medoro e delle loro nozze dice proprio in quel letto dove stai sdraiato tu cavaliere la principessa e il fantaccino passarono la prima notte di nozze e via andare Orlando salta su come punto da una vespa non mi credi cavaliere dice il pastore guarda cosa ci ha regalato a noi poveretti la principessa partendo per il catai con il suo sposo e mostra un braccialetto tempestato di gemme era il braccialetto che Orlando aveva regalato ad Angelica impegno d'amore all'ultimo l'istoria si ridusse che il pastor fe portare la gemma in ante che alla sua di partenza per mercete del buon albergo Angelica gli diede questa conclusione fu l'assecure che il capo a un colpo gli levò dal collo poiché d'innumerabili battiture si vide il manigoldo amor satollo celarsi studia orlando il duolo eppure quelli fa forza e male nasconder pollo per lacrime e suspir da bocca ed occhi convien voglia o non voglia al fin che scocchi poi che allargare il freno al dolor puote che resta solo senza altrui rispetto giù dagli occhi rigando per le gote sparge un fiume di lacrime sul petto sospira e geme e va con spesse ruote di qua di là tutto cercando il letto è più duro che un sasso è più pungente che se fosse d'urtica se lo sente Calvino dice fermati cavaliere dove vai urla il pastore ma urlando era già montato in sella e cavalcava nella notte urlando pianse tanto che si disse queste non possono essere più lacrime perché ormai devo averle versate tutte quello che mi scende giù dagli occhi è l'essenza vitale che mi sta abbandonando sospirò tanto che si disse questi non possono essere sospiri perché non si fermano mai è certamente il mio cuore che sta bruciando ed esala questo vento come per la cappa di un camino soffri tanto che si disse questo non posso più essere io perché orlando è morto ucciso da Angelica io sono il fantasma di me stesso che non potrà più trovare pace all'alba si ritrovò alla grotta dove Medoro aveva inciso la sua confessione e lui a colpo di Durindana sbriciola la roccia e nelle acque nella fonte si intorbidarono per sempre poi si corica nell'erba spalanca gli occhi al cielo e resta immobile tre giorni e tre notti senza mangiare né dormire ad occhi spalancati esalando sospiri ormai e lacrime al quarto giorno s'alzò presa a spogliarsi a gettare i pezzi d'armatura ai quattro punti cardinali e restò nudo e senza armi cominciò con le nude mani a svellere un pino poi un rovere quindi un olmo da quel momento la pazzia d'orlando prese a crescere a scatenarsi a infuriare sui campi e sui villaggi quel letto quella casa quel pastore immantinente in tant'odio gli cascar che senza aspettare l'uno o che l'albore che va dinanzi al giorno nasca piglia l'arma e il destriero ed esce fuori per mezzo il bosco alla più oscura frasca e quando poi gli aviso ad essere solo con gridi e turli apre le porte al duolo bel bosco errò tutta la notte il conte e allo spuntar della diurna fiarma lo tornò il suo destino sopra la fonte dove Medoro insculse l'ipigramma vederli in giuria sua scritta nel monte l'accese sì che in lui non restò dramma che non fosse odio rabbia ira e furore né più indugiò che trasi il bando fuori tagliò lo scritto e il sasso e sino al cielo a volo alzarle le minute schegge infelice quell'antro ed ogni stelo in cui Medoro e Angelica si legge così restar quel di combra né gelo a pastor mai non darà più né a gregge e quella fonte già si chiare pura d'acotanta ira fu poco sicura che rami e ceppi e tronchi e sassi e zolle non ci so digitarne le bellonde finché da sommo adimo si turbolle che non furono mai più chiare né monde e stanco al fine e al fine di sudor molle poiché l'allena vinta non risponde allo sdegno al grave odio all'ardente ira cade sul prato e verso il cielo sospira afflitto e stanco al fine cade nell'erba e ficca gli occhi al cielo e non fa motto senza cibo e dormire così si serba che il sole esce tre volte e torna sotto di crescere non cessò la pena acerba che fuor del senno al fin l'ebbe condotto il quarto di da gran furor commosso e maglie e piastre si stracciò di dosso qui riman l'elmo la riman lo scudo lontan gli arnesi più lontan l'usbergo l'arme sue e tutti insomma vi concludo avevano pel bosco differente albergo e poi si squarciò i panni e mostrò ignudo l'ispido ventre tutto il petto e il tergo e cominciò la gran follia si orrenda che della più non sarà mai chi intenda in tanta rabbia in tanto furor venne che rimase offuscato in ogni senso di tor la spada in mano gli sovenne che fate avria mirabile cose penso ma né quella né scure nebbi penne era bisogno al suo vigore immenso qui vi fè delle sue prove e cerse c'un alto pino al primo crollo svelse e svelse dopo il primo altri parecchi come fossero finocchi eboli o aneti e fè il simile di querce dolme vecchie faggi ed orni ed illici ed abeti quel penne quel penuccellatore che sapparecchi il campo mondo fa per poter por le reti dei giunchi delle stoppie e delle urtiche facea de cerri ed altre piante antiche i pastor che sentito hanno il fracasso lasciando il gregge sparso alla foresta chi di qua chi di là tutti a gran passo vi vengono a vedere che cosa è questa ma ma son giunto a quel segno il qualsio passo vi potria la mia storia essere molesta ed io la vo piuttosto di ferire che vabbia per lunghezza a fastidire